Ci sono due cose che io non riesco assolutamente a sopportare: le femministe e la margarina. Ok, parliamo di un romanzo giapponese stupendo, ruvido, quello che è diventato un cult nella letteratura giapponese, uscito nel 2017, negli anni successivi è diventato poi un fenomeno, è stato tradotto quest'anno nel 2024 in Italia, Butter, Yasako Yuzuki. Questo romanzo cult giapponese contemporaneo si ispira a un caso di cronaca nera realmente accaduto nel Giappone. Una serial killer giapponese, il caso così chiamato Konkatsu Killer. Si basa infatti sul caso di Kane Kijima, che nel 2012, nel corso dell'anno, ha praticamente ucciso 3 uomini come cacciatrice di dote per poi avere l'eredità finanziaria. Kijima aveva conosciuto gli uomini nel 2009, anziani ricconi, su un'app di online dating che misteriosamente erano poi morti di monossido di carbonio. Con le indagini si è scoperto che li aveva avvelenati per ottenere i soldi di base. Perciò i media l'avevano anche chiamata Black Widow, la vedova nera, ed è stato un caso che ha fatto molto scalpore in Giappone. Yuzuki si basa su questa figura per costruire la figura di Manako Kaji. In questo caso abbiamo similmente una cuoca gourmet killer, una casalinga gourmet killer che uccide le sue vittime a suon di grassi saturi e piatti prelibati. Nel romanzo abbiamo Rika, che è la giornalista, e in una sorta di romanzo inchiesta che diventa poi anche un'enciclopedia culinaria noi scopriamo quello che è un romanzo che in realtà nasconde un'esplorazione vivida e inquietante sulla misoginia e su uno dei paesi più misogini, su una delle società più misogine del nostro globo. Nel caso di Manako Kaji, la protagonista del romanzo, abbiamo questa donna corpulenta che praticamente si dichiara antifemminista e quello che faceva era cercare uomini anziani con i cash molto benestanti per poter diventare la loro maid di base, la loro domestica, la loro casalinga cuoca gourmet. Le indagini hanno poi scoperto che tutti gli uomini che incontrava Manako morivano misteriosamente per infarti, malattie cardiache, malattie relative comunque a una sovralimentazione. I piatti che cucinava Manako erano troppo buoni, lei si iscriveva addirittura, aveva persino un blog culinario e si iscriveva masterclass esclusive tenute da chef stellati in Giappone per poter affinare i piatti e le preparazioni che elargiva ai vecchi mariti che poi morivano di piatti prelibati, faceva scoppiare lo stomaco e il cuore con questi piatti raffinatissimi per poi ottenere l'eredità fino a che non viene incriminata. Enrica le parla dalla prigione, cercando di intervistarla per la sua rivista. Quella che all'apparenza è quindi una storia tragicomica, in realtà è scritta con uno stile molto ruvido, e questo romanzo nasconde apertamente in realtà con la cultura più misogena al mondo, che è il Giappone. Parla anche dell'ossessione del piacere trasgressivo per il cibo in Giappone, parla degli standard e dell'immagine di bellezza delle donne, del rapporto tra la famiglia, il creare una famiglia e il sostenere la carriera per una donna in Giappone. Parla anche della pressione sociale del Giappone sulla propria immagine. La stessa scrittrice Yuzuki ha dichiarato che il Giappone, nonostante sia un paese pieno di cibi veramente deliziosi, allo stesso tempo pone una grossissima pressione riguardo al peso forma, ai canoni di bellezza, al fatto che le donne devono essere lineari, asciutte, per poter essere un buon partito. L'altra cosa che Yuzuki ha voluto fortemente criticare con questo romanzo e nascondere nelle linee del romanzo è quella del fetish dei media e sempre dello standard di bellezza. Infatti lo stesso caso da cui è tratto il romanzo, quello di Kijima, che poi è l'alter ego di Manako,
Yuzuki ha criticato aspramente in molte interviste il fatto che i giornali giapponesi si siano concentrati non tanto sulle dinamiche dell'omicidio, ma abbiano fatto uno shaming forte sull'immagine dell'assassina riguardo al suo peso, il fatto che fosse una mangiona, tra virgolette, il fatto che mangiasse tanto e che spendesse tanto per il cibo, per le scuole di cucina, il fatto che mangiasse senza una regola, e i giornali giapponesi abbiano creato una sorta di feticismo per il lusso del cibo e soprattutto per l'immagine, sull'apparenza fisica e sul body shaming di uno stile di vita che era quello di Kijima, cioè l'alter ego di Manako, che si basava sul piacere del gusto, del palato, senza pensare alla propria immagine fisica. E questo era fortemente... è la cosa scioccante, che appunto i giornali abbiano quasi più, in Giappone abbiano quasi, i media in Giappone abbiano quasi più criticato l'immagine, il sovrappeso, l'immagine pubblica del corpo dell'assassina più che il suo modus operandi. E la cosa furba e molto ruvida del romanzo è che Rika si trova come in uno specchio di fronte a Manako, di fronte all'assassina, e l'assassina diventa un'immagine controversa, quella di Manako, perché ti pone di fronte a tutta una serie di questioni sociali contraddittorie. Il fatto che, a partire appunto dalla cultura dello standard di bellezza, Rika, sentendo lo stile di vita di Manako, si lascia andare, non pensa più al suo peso, e nel corso del libro si vede che lei incomincia a seguire, ad essere quasi brainwashata da Manako e a mangiare liberamente senza curarsi del peso, ingrassando volontariamente. Le persone intorno glielo fanno notare, quindi c'è effettivamente una pressione sociale e culturale sull'immagine. Dall'altra parte abbiamo la questione del femminismo, del gender gap, viene posta in Giappone ma in realtà è una cosa culturalmente mondiale. Il fatto che Manako è effettivamente un personaggio controverso, perché mentre da una parte si dichiara apertamente antifemminista, ed è un personaggio antifemminista perché decide di fare la casalinga per dei ricconi vecchi che le danno da vivere in cambio di cibo e servitù, diciamo, vecchio stile, dall'altra parte diventa quasi contraddittoriamente una figura fortemente femminista che affronta il tema della disparità di genere in maniera estremamente violenta, perché di base usa quello che è la misoginia, il fatto che degli uomini anziani paghino per avere praticamente quasi una schiava donna che cucina, lava e stira per loro, e sfrutta questa disparità per approfittarsi degli uomini, quindi li uccide, li sfrutta lei a sua volta in un contraltare di cultura di genere. E quindi è un'immagine speculare quella di Manako. Può essere, da molti viene presa come eroina femminista che affronta con la violenza subdola, quella che è una misoginia subdola giapponese, quella che è una disparità di genere giapponese. Dall'altra parte da alcuni viene presa come un personaggio fortemente antifemminista che degrada la sua condizione per sottomettersi volontariamente agli uomini, e quindi è contraddittoria, ma è proprio la capacità di Yuzuki è quella di porre con una storia quasi tragicomica, molto semplice e melliflua, in realtà delle questioni veramente pesanti, ci pone di fronte a delle contraddizioni sociali che non sono semplici da districare. In sé Manako incorpora due facce speculari, quella della sottomissione e quella dell'omicidio come liberazione violenta ed estrema di un gender gap. Detto questo, la cosa più affascinante tra tutte nel libro, la riflessione culturale e sociale, è lo stile di scrittura. Il libro è veramente ghiotto, oleoso, obesizzante, è un vero e proprio manuale di cucina, un'enciclopedia cultista, culinaria e gourmet, in cui vengono infarciti all'interno del romanzo una descrizione abbondante di piatti, che è veramente una cosa che porta all'apice della sua scrittura. Yuzuki è la descrizione dei piatti, che è veramente precisa, dettagliata, e vi fa venire l'acquolino in bocca. Leggendolo
non potete non farvi venire una fame incredibile, ma soprattutto anche a livello di cultismi è veramente precisa, è veramente ricercata nel descrivere i piatti, nel descrivere ricette che vanno dalla cucina gourmet francese, dalla nouvelle cuisine, fino a piatti veramente ricercati della cucina giapponese, ma anche occidentale. E voi fate un excursus nel prendere coscienza degli standard di bellezza, delle contraddizioni di genere. Rika prende lezioni di cucina, prova piatti, assaggia e cucina piatti, e le preparazioni, l'abbondanza divorante di descrizioni e ricercatezza del linguaggio culinario vi fa proprio venire la bava alla bocca, e è portata veramente a un estremo di stile elegantissimo. Ci sono delle bombe di sapore descrittive veramente in questo libro che sono lodevoli, cioè vi fa venire veramente fame, è impossibile non leggerlo senza avere fame. Detto questo, è sicuramente un cult, uno dei romanzi cult, uno dei romanzi più importanti nella letteratura giapponese, ed è uno dei romanzi da leggere con un certo peso specifico molecolare su delle questioni contemporanee di una certa società come quella asiatica. Quindi se siete amanti della letteratura giapponese è sicuramente un romanzo da cui passare. Poi vi prende, vi cattura veramente, vi prende all'amo perché volete sapere sempre di più sul personaggio, e vi tira letteralmente lo stomaco sempre di più nelle ricette e nel lasciarsi andare, nel ricreare, nel risettare quella che è l'immagine sociale e il nostro rapporto tra corpo e cibo, oltre che tra uomo e donna. Yozuki riesce a farvi venire l'acquolino tirando veramente bombe a mano, riuscendo a infilare con il coltello, con una spatola da cucina, delle questioni sociali fondamentali e veramente laceranti e devastanti per la cultura giapponese. Oltre le questioni già dette, vi lascio una parentesi che viene infilata e si nota bene nel personaggio di Yokota, che è ad esempio quella dell'olicon della pedofilia e dei vecchi che sono fan delle idol giapponesi minorenni giovani, che è un altro tema che si scopre attraverso uno dei ragazzi di Rika, Yokota, che è anche lì un altro tema che viene esplorato nelle smagliature subdole di quella che è appunto una cultura misogina, che molto spesso non si rende conto di esserlo o non nasconde molto bene. Questo romanzo è incredibile nel riuscire ad essere soffice, ma allo stesso tempo appunto con un peso devastante su queste che sono tematiche pesanti giapponesi, quindi da leggere assolutamente.